miliardi di metri cubi su 30 che importiamo dalla Russia. Quindi quando si è in guerra, ed è una guerra che durerà tantissimo, perché noi rimarremo in questo stato nel rapporto con la Russia finché ci sarà Putin, forse anche dopo, non lo sappiamo. E allora quando si parla di queste cose bisogna parlarne a ragion veduta facendo proposte concrete, perché adesso Putin, quando l'embargo sul gas non arriverà né totalmente né immediatamente, dirà: lo vedete come sono gli europei, promettono le cose e poi non sono neanche in grado di fare l'embargo sul carbone. Allora Luca, andiamo a vedere un po' come faremmo. Di Margherita Costa. Prima però volevo leggervi un'agenzia, perché Margherita Costa nel suo servizio si chiede, cerca di far capire come potremmo fare, come faremmo senza il gas russo. Dovremmo fare i conti con un'inflazione galoppante, insomma, Banca Italia, questa è l'agenzia che volevo leggere, con stop gas da Russia, inflazione 2022 a 8%. Questo è uno degli elementi, dei punti con cui dovremmo fare i conti. Il prezzo di Margherita Costa e poi torniamo su. Adopted. Il Parlamento europeo ieri ha votato la risoluzione che chiede un embargo totale e immediato su gas, petrolio e carbone russi, oltre all'abbandono dei gasdotti Nord Stream 1 e 2. This is a very, very important moment and a significant step by President Ireland is clear and sends the strongest of messages of support. Well done. Carlo Canella, rinunciare al gas russo ha sicuramente Noi possiamo decidere di fare quello che volete, semplicemente dobbiamo sapere quali sono le conseguenze, non sono le conseguenze delle fabbriche, quindi c'è e ovviamente la perdita istantanea di supporto della popolazione per parte delle stazioni di riscaldamento, il che determinerebbe la crescita di una grande area di riscaldamento con le conseguenze che è Piano piano, con calma, abbiamo spostato i bastoni sul carbone che vale miliardi 4, quindi abbiamo... no, stiamo vedendo l'embargo